Musica E salve a tutti ragazzi da PierreDarkNight91 Ci ritroviamo finalmente di nuovo su Foot16 per la Road Division 1 Ci siamo fermati attualmente in divisione 3 con due vittorie Un pareggio e una sconfitta Ci mancano ancora 6 partite Abbiamo già ottenuto 7 punti Quindi oggi affronteremo due avversari e cerchiamo di portare a casa due vittorie Primo avversario andiamo Miracolo abbiamo trovato un avversario ragazzi Mezz'ora di ricerca per trovare questa squadra italiana Un altro poco è uguale alla mia La sua valutazione è 83 La nostra è 82 Lui ha 100% di intesa Anche noi No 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 buffon bene Oh mio dio che salvataggio Oh mio dio che culo Punizione di insignia Vediamo se segniamo Tiro di insignia Palo No quello avanti la porta è andato a liscio Ma vedi rimbalzi a quello che culo che ha Oh Traversa meno male Oh mio dio Occhio occhio all'avversario No chiellini cacchio Cacchio di chiellini che stoppa male Perché toccano il pallone e la servono agli avversari Ma che palle Sempre la stessa cosa Guarda Guarda Mannaggia Voi E la parata Mannaggia Calcio d'angolo Listeiner la mette in mezzo Colpo di testa La palla Non ci credo Non ci credo Che cacchio è Mettile in mezzo Sa la palla che scende Non ci credo Dai Che cacchio Non si infilerà mai sto pallone Ma vaffanculo Due tiri in porta ha fatto Due tiri in porta nel secondo tempo ha fatto 2 a 0 Abbiamo perso La prima l'abbiamo persa Andiamo a trovare il prossimo avversario L'abbiamo trovato signori L'abbiamo trovato l'avversario Mamma mia Squadra completamente Tutta del Paris Saint Germain Mamma mia Verrà Pastore Cavani La casette Lucas Chi più Chi più Mamma mia Altra partita difficile Dai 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 Che ce la facciamo Dai che ce la facciamo Toccala Girati Vabbè Che tiro ha fatto Che tiro ha fatto Vai vai andiamo Andiamo Gervinio Gervinio Ok Tocca ad Alexandro Una finta Passa al centro C'è Higuain Salta l'avversario Ne salta un altro Attenzione a Higuain Higuain Sforbiciata su Sforbiciata su Ancora una volta Sulle mani del portiere Bello sto passaggio Di nuovo da solo Avanti al portiere Saltalo No Non ci credo Non ci credo Vai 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 che ce la facciamo Vai che ce la facciamo È cotto l'avversario È cotto Gervinio Gervinio No Dai Dai così Dai così Salta Dai Rigore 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 Dammi rigore Dai su Andiamo a fare sto gol Mamma mia Dai sì Dai tira Dai Facciamolo sto gol Per favore Mo se lo sbaglio L'ammazzo Lo stava a mangiare Se lo stava per mangiare Se lo stava Vai così Vai così Saltiamo un avversario Ne saltiamo un altro La passiamo a Iguaini Che si addormenta Poi gli ruba il pallone La passa ad Insigne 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 2 a 0 E che cacchio Ci voleva Ci voleva 2 a 0 Dai Una vittoria L'abbiamo portata a casa Facciamo le corna Perché FIFA Lo conosciamo tutti Attenzione Attenzione 2 a 1 Al 61esimo Accorcia le distanze Con Cavani Lo sapevo io Lo sapevo Tutto ad un tratto È diventato forte L'avversario Tutto ad un tratto Edda Levaglielo il pallone Sono diventati i brocchi Tutto ad un tratto Ecco Traversa Arbitro di merda Non ci credo Non ci credo Se mi fa segnare Per colpa dell'arbitro Non ci credo L'arbitro Che mi blocca l'azione L'arbitro Che mi blocca l'azione Mi va a fare il contropiede Mamma mia Sto gioco Vai Gonzalo Gonzalo Gonzaletto Forza così Forza così Dalle insigne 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 3 a 2 FIFA adesso Fammi subire un altro gol Vediamo se ce la fai Che devi far segnare Sei l'arbitro di testa Adesso Mamma mia Dai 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 Che questo è cotto Andiamo Andiamo Signori Andiamo Che questo è cotto È andato via Via Vai via Vai via Vai via La parata Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci posso mai credere Vai Lorenzino Mamma mia Mamma mia Finisce così ragazzi 3 a 2 Per noi Mamma mia Mamma mia Che partita Adesso andiamocene a fare un'altra Dai Voglio farmene un'altra Avversario trovato Ci servono 3 vittorie Su 4 partite E adesso Dobbiamo portare a casa Anche questa vittoria Dai Così Bene Benissimo Tira Niente Deviata Ancora noi Ancora noi Ancora noi Ci proviamo ad infilare Mettiamo in mezzo 1 a 0 5 minuti e 57 6 minuti Per la precisione Segna Kaeon 1 a 0 Arc 0 Pdk1 Va bene Ancora in signe La tocca a Gervinio Gervinio Fa una finta Gervinio L'allunga per in signe Che azione E che tiro di merda No Ho fatto la cazzata Ho fatto la cazzata Per la prima volta Ho subito gol Per cazzata mia Oh mannaggia Al primo tiro in porta Prima cazzata Che ho fatto io Sto troppo arrabbiato ragazzi Sto troppo arrabbiato Devo calmarmi Devo darmi una calmata Tocca la chedira Molto veloce chedira Molto veloce chedira La parata Courtois No Non ci credo Non ci posso mai credere Non ci posso mai credere Non ci posso mai credere Oggi sto impazzendo ragazzi Oggi sto impazzendo in difesa Non ci credo Insigne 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 Finta insigne Tira Non ci credo Tira Non ci credo Non mi vuoi far segnare Non mi vuoi far segnare Non mi vuoi far segnare Dalla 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 Bravo Higuain Higuain Madonna mia Perché oggi sono Un bradipo morto Oggi Oggi sono un bradipo morto Mi addormento avanti la porta Dai Jervis Vai che ci arrivi Vai Vai No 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 Vai L'ha parata L'ha parata Oh la para La para La para sempre Basta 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 Non ci credo Adesso Dove tira Tirasegna Che cacchio Che cacchio Dai Jervis Bene Che tira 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 Guarda che prende Insigne E un metro E una sputazza E prende pure Insigne Che è il più basso Eccolo là Dove cazzo sono i difensori Porca puttina maledetta Vai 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 Non ti addormentare Ok Grazie Grazie Ti ringra E poi tira male Perché ti butti a terra Per tirare A lui tirano benissimo A me arrivano avanti alla porta Fanno qualche cazzata Fanno qualche cazzata E anche colpa mia I primi due gol Perché davvero Ti fa arrabbiare questo gioco Ecco io perdo davvero Il nesso Il cervello se ne va E non riesco a giocare più bene Perché sono nervoso Però dopo Ragazzi Una cosa assurda 2 a 0 vincevo Se non sbaglio Vabbè ragazzi Dobbiamo vincerle Ciao a tutti Ciao a tutti Da Pierre Dark Knight 91 Il Genoa Sta incazzato Sta attaccando sempre Non ci fa più giocare Che parata ha fatto Tabanelli Che parata ha fatto Tabanelli C'è una deviazione Guardate ragazzi Come fate a dire Che questo portiere Non è forte Che parata ha fatto